Vieni Kino, sul lettino stai attento dove vai, te l'ho detto l'altro giorno, queste persone ti volevano mangiare nella South Korea nel 1935 e io ti ho salvato la vita, ho vissuto la vita solamente per te, mio bello cagnolino birichino nel giardino, tranquillo qui e vittoria. Vieni, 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 vieni. Vieni, vieni, vieni. Vieni, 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 vieni. Vieni, vieni, vieni. Vieni, vieni. Allora No Cya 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 inom Oh non, oh, oh. Oh non, andiamo assonti, rispondi, il sue stesso. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.